Ragazzi, io vi presento il mio amico Lilla Esposito, ragazzi è top, quindi seguitelo, innanzitutto vi lascio il tag E a breve ci sarà un nuovo brano mio e suo in duetto, a parte quello con il maestro Enzo Primavera Molto presto, molto presto ci sarà una hit estiva ragazzi, bella, forte, forte E intanto vi facciamo ascoltare un pezzettino di un bel brano di Tony Colombo E nascerà da un amore pulito, vissuto in due con tanta sincerità Avrà un sorriso di un ridente mattino, e l'occhio bello come attiene tu Le costruiremo un letto fatto di fiabe, ma senza maghi alcune streghe cattive E su di lui li vengeremo la notte, e quando dorme, solo a noi è usata su una Ormai è forte, voglio seguitelo